Siamo in piazza Baccarini a Grosseto e ci troviamo al Museo Archeologico e d'Arte della Maremma, uno dei 3 musei della città. Il più antico, infatti la sua fondazione risale al 1860. Questa nascita la dobbiamo ad un canonico molto illuminato, il senese Giovanni Kelly, che si definì grossetano per scelta, un anticonformista, un progressista. Luciano Bianciardi in uno dei suoi scritti lo definisce come una figura di prete garibaldino che addirittura fu in qualche modo punito dalla Santa Chiesa di Roma, poiché si narra che fu beccato mentre stava ballando travestito da sergente di Guardia Nazionale. Quando arrivò a Grosseto, Giovanni Kelly trovò una città modesta e fragile e decise di fare qualcosa. Donò infatti con un grande sforzo e un grande investimento 2 di quelli che diventeranno i pilastri culturali di Grosseto, il museo e la biblioteca, che tutt'oggi riporta il suo nome, Kelliana. Ci troviamo nella prima sala del MAM, dedicata proprio al suo fondatore. Infatti qui sono raccolti tutti quegli oggetti, tutti quei reperti che lui durante la sua vita acquistò nei suoi viaggi e donò alla città. Ma il museo archeologico non ha avuto sempre questa sede, infatti nel 1975 avviene il trasferimento proprio qui, nel palazzo dell'ex tribunale, dal vecchio Palazzo Menzini, e da questo momento cambierà proprio nome, da museo civico diventerà Museo Archeologico e d'Arte della Maremma. Questo lo dobbiamo alla volontà di Aldo Mazzolai, che investì tutte le sue energie per dare una nuova veste al vecchio museo civico. Recentemente questa sala è stata dedicata al professor Aldo Mazzolai, direttore onorario del Museo di Grosseto dal 1955 al 1984. Grazie alla sua passione, alla sua instancabile e forte dedizione all'archeologia, che ha permesso l'ampliamento dell'esposizione stessa del museo. Ma qual è stato il vero valore aggiunto del cambio d'abito da museo civico a museo archeologico e d'arte della Maremma? Quello di poter ampliare e raccontare un territorio, non solo attraverso una collezione privata come quella del canonico Giovanni Kelly, ma attraverso una serie di reperti che provengono sia da scavi che da altre donazioni. Successivamente, nel 1992, il museo chiude per ristrutturazione, per poi riaprire nel 1999 con l'allestimento odierno. Al piano terra del museo archeologico si trova una delle sale più spettacolari. Bisogna fare un piccolo sforzo di immaginazione, perché i volti che vediamo sono dei ritratti, quindi sono come istantanee di persone vissute più di 2000 anni fa. Non dobbiamo dimenticare che originariamente le statue che vedete qua dentro erano a colori e non bianche come invece le vediamo ai nostri giorni. Il percorso del piano terra è dedicato proprio alla città etrusco-romana di Roselle, di cui ospitiamo tutti gli oggetti che sono emersi durante le lunghe campagne di scavo. Già la sala in sé per sé è una sala particolare, perché è una ellissi molto stretta e lunga che trova nelle estremità i 2 cicli statuari più importanti. Il primo è quello dedicato alla famiglia dei Bassi, quindi una ricca famiglia rosellana. Dalla parte opposta rispetto al ciclo dei Bassi invece c'è il ciclo proveniente dall'Augusteo, e questo è estremamente importante per il nostro museo, perché è uno dei cicli statuari provenienti da singolo Augusteo più grandi d'Italia. Il primo piano è dedicato all'archeologia della Maremma, una raccolta di reperti che vengono da tutto il territorio e ne raccontano la storia, dalla preistoria fino al tardo impero. L'esposizione si svolge con la volontà di permettere al visitatore 2
piani di lettura, un percorso lungo e un percorso breve. Si può approfondire la visita leggendo poi i pannelli, che sono sempre tutti quanti in italiano e in inglese, e avere la possibilità quindi attraverso queste 10 sale di conoscere un percorso archeologico che va dalla preistoria all'età romana, passando ovviamente attraverso le fasi più importanti della ricerca e dell'archeologia dell'epoca etrusca, dall'orientalizzante all'età arcaica all'età ellenistica. Ci troviamo nella sala 21, che è dedicata alle testimonianze sottomarine dei traffici e dei commerci di età romana. Uno dei punti interessanti della sala è la ricostruzione di un settore del relitto africano di Giglio Porto, dell'isola del Giglio. Il relitto è uno dei più antichi della zona considerata. La nave trasportava anfore che contenevano una conserva di pesce, il famigerato garum. È stato possibile stabilire che la nave, datata agli inizi del III secolo d.C., proveniva da una regione dell'antica Tunisia. La presenza dei plastici e delle ricostruzioni all'interno di un museo dà la possibilità di immergersi nel sito archeologico di cui si sta parlando o del monumento che in qualche modo si vuole ricostruire. Nel 1975 avviene un'altra trasformazione importante del nostro museo. Infatti farà parte della collezione permanente un'altra istituzione della città, il Museo Diocesano d'Arte Sacra. Il secondo ed ultimo piano ospita il Museo di Arte Sacra e l'ultima sezione archeologica, quella dedicata al Medioevo e all'età moderna, che ci racconta e ci spiega la nascita della nostra città, che avviene successivamente rispetto ad altri contesti del territorio, e continua a narrarci come si sia sviluppato e si sia evoluto e sia cresciuto tutto il territorio circostante, tutta la Maremma. Ci troviamo nella seconda sala del Museo di Arte Sacra della Diocesi di Grosseto, che possiamo considerare un vero e proprio museo nel museo. Nasce nel 1933, quindi relativamente più giovane del Museo Archeologico, grazie al canonico Antonio Cappelli. Il canonico fu un personaggio di spicco della nostra città, un uomo di profonda cultura, appassionato di arte, sensibile alla tutela e alla conservazione del patrimonio artistico. Il canonico mirava a conferire alla città una dignità culturale. Attraverso preziose testimonianze, quali sculture lignee, ma anche bassorilievi marmorei, tele e tavole di scuola senese, il museo racconta ai fruitori la storia e l'evoluzione artistica, ma anche le trasformazioni che hanno caratterizzato la città di Grosseto dal Medioevo fino all'età moderna. Fra le opere custodite all'interno del museo, sicuramente degne di nota sono le tavole lignee di scuola senese, fra cui sicuramente di grande importanza il Giudizio universale di Guido da Siena, uno dei primissimi artisti della scuola senese. Sono al mio primo mandato da direttore e al primo anno trascorso proprio con questo cambio di figura. L'impronta che ho cercato di dare a questo museo è stata di forte dinamicità. L'investimento più grande che ho attivato e fatto insieme a tutto il gruppo di lavoro è stato quello di cambiare ulteriormente vesti. La presenza social del museo non è una novità, già da tempo infatti era attivo il profilo Instagram, Facebook e il canale YouTube. Da quest'anno invece abbiamo incominciato a creare dei contenuti extra come i video, le pillole di archeologia o di arte o le pillole kids, dove facciamo vedere per esempio dei laboratori didattici
per i più piccoli. Tutte attività che di solito facevamo in presenza, ma che adesso non avevamo potuto svolgere. Ovviamente questi mezzi ci hanno davvero donato un grande cambiamento che noi riscontriamo quotidianamente. C'è un'interazione pazzesca che prima invece non esisteva. Abbiamo creato una serie di contatti, una rete che anch'essa ci ha permesso di crescere ulteriormente, senza dimenticare, cosa importante, il contatto con il pubblico. Durante la riapertura che c'è stata quest'estate abbiamo realizzato numerosi eventi in presenza che sono stati tutti poi ripresi, registrati e condivisi sulle nostre piattaforme social. Non è anche questa una novità che il museo organizzi questi eventi, perché da sempre infatti cerchiamo di coinvolgere non solo la cittadinanza ma anche tutte le altre istituzioni della città, del territorio e anche quelle regionali e statali. Da anni ormai partecipiamo per esempio alla Giornata degli Etruschi con rievocazioni storiche, attività, laboratori per famiglie, per bambini e da 2 anni a questa parte abbiamo anche la rievocazione medievale, l'Hortus in Festa. Per un anno abbiamo fatto anche la cena medievale, quindi preparazione di ricette tipiche con figuranti anche in costume, quindi un grande evento, una grande festa e speriamo di poter continuare anche nei prossimi anni. I nostri video sono strutturati in una maniera che anche successivamente, quando saremo riaperti al pubblico, le persone possono comunque venire a visitare il museo, a fare una visita guidata e guardare questi contenuti online, trovandoci delle informazioni aggiuntive. Infatti, durante una visita guidata è difficile trovare il tempo per parlare esaustivamente di un singolo oggetto che pure ha una storia interessante. Ecco, l'obiettivo di questi video, quello che vogliamo fare con questi video è proprio questo, raccontare la storia personale di quell'oggetto, di quell'opera.